Il tuo corpo si smenticherà. Non voglio dare un nome. Non posso. Signore, abbi pietà di quest'anima perdurata al bimbo. Lei è accesa. Dov'è sveglia i potenni sui morti. Un respiro. E ti indabatterai. C'è molti clami? Agatha. Anin. C'è chi tu ha i denti. Lassa. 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 C'è altro soldatoni che tu te stai d'accordo. Lassa. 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 Lassa.